Pace di Gesù, Dio sia benedetto. Devo provare a fare la lettura Atti degli Apostoli capitolo 5. Stava facendo ma era senza suono, non lo so cosa è successo. Che Dio ti aiuta a capire la parola di Dio. E chiedo a voi che leggete Atti degli Apostoli, leggete le lettere degli Apostoli, perché è la vera dottrina è lì, la vera dottrina cristiana, sia la dottrina cristiana o protestante o cattolica o evangelica, è quella delle lettere degli Apostoli e alleluia, gloria a Dio, e del libro di Atti. È la vera dottrina che dobbiamo seguire. Vediamo cosa dice qui, com'era la Chiesa del primo secolo, molto diversa di questa. In quell'epoca aveva dei miracoli, aveva timori all'eterno Dio. Dopo è entrato il protestantismo, è portato una libertà, ma non ha insegnato il timore a Dio, il ravvedimento, la santità. Questo non ti insegna molto. Nel protestantismo non ti insegna molto la santità. Quelli seguaci di Lutero dicono basta credere, ma come credere se non c'è l'opera di fede? E l'opera di fede è obbedire il Vangelo di Gesù Cristo, è avere Dio come Padre, ma anche sapere che Dio è sopra di tutto e che dobbiamo avere rispetto, timore all'eterno Dio. Nel nome di Gesù Cristo. Amen, amen, amen. Vieni con noi, Signore. Guarda cosa è successo qui in Atti degli Apostoli, capitolo 5. Guarda cosa è successo. I credenti di oggi si scandalizzano perché non conosci com'era la vera Chiesa di Gesù. Andiamo a leggere qui. E qui dice così: un uomo di nome Anania, Atti degli Apostoli 5, prima parte, un uomo di nome Anania, con la moglie Safira, vendette un suo podere, una proprietà, e tenuta per sé una parte dell'importo, di accordo con la moglie, consegnò l'altra parte deponendola ai piedi degli Apostoli. La prima grande bugia nella Chiesa di Gesù. Alcune persone pensano che la Chiesa è qualche cosa, che può vivere di qualche modo. Questo non è verità. Non è verità. Non si può vivere di qualche modo nella Chiesa di Gesù.
quella coppia è entrata in accordo di parlare la bugia agli apostoli, ma guarda cosa è successo. In quell'epoca la Chiesa c'era il comunismo cristiano, ma come cristianismo cristiano, e tu não sai que c'è. Hoje não se pode falar com essa parola cristianismo, não se pode falar nela Chiesa católica, não se pode falar nela Chiesa evangélica protestante, não se pode falar la parola cristianismo. Però não se pode falar la parola comunismo, não se pode falar in nessuna chiesa. Ma quello che non ci spiega è che c'era un comunismo cristiano. Sai cos'è il cristianismo cristiano? Leggete Atti degli Apostoli. Lì c'era un comunismo cristiano. Però la Chiesa di oggi non accetta questo. Ma sa perché non accetta? Perché non voglio dividere niente a nessuno. Io ho visto molte persone parlare mal del comunismo. Io lo so che c'è il comunismo del mondo, ma non sto parlando del mondo. Sto parlando della Chiesa di Gesù Cristo. Amen? Il vero comunismo. C'è il vero credente. C'è quello che è fatto per Dio, quello che è fatto per il mondo, Ci sono nel mondo, c'è quella parte del bene e quella parte del male, ma noi non possiamo dire che tutto è del male. Dobbiamo sapere cosa è per il bene e fare del bene, aiutare il prossimo è una cosa di Gesù Cristo. È per questo che c'è il comunismo vero cristiano che molti non accettano. E guarda cosa è successo. In quell'epoca si aveva un bisognoso in chiesa, quelli che tinha più soldi aiutava. La Bibbia diz che era tutto in comune. Vedi Atti degli Apostoli 4. La prima chiesa aveva vera unione. Lì mangiava insieme il pane. Andiamo a leggere. Un uomo di nome Anania con la moglie Safira vendette un suo potere e tenuta per sé una parte dell'importo. Di accordo con la moglie, consegnò l'altra parte deponendola ai piedi degli apostoli. E tu puoi dire, ma perché non poteva fare questo? Sì, loro poteva prendere una parte del soldo, ma il problema non è questo, il problema è la bugia, perché la bugia è una cosa maligna. Ma Pietro gli dice, Anania, perché mai Satana si è così impossessato del tuo cuore, che tu hai mentito allo Spirito Santo e ti sei
detto parte del prezzo del terreno. Loro hanno fatto un accordo. Parliamo che appena abbiamo preso questi soldi qui, questi contanti qui. Ma era una bugia. Loro aveva preso molto di più. Non parlare una bugia ai capo della Chiesa, non importa se è Chiesa evangelica o protestante, non parlare una bugia, non parlare una bugia, non mentire. E Pietro era un uomo pieno dello Spirito Santo. E Pietro sapeva quando le persone facevano delle cose sbagliate. E Pietro ha detto, ma Pietro disse, Anania, perché mai Satana si è così impossessato del tuo cuore, che tu hai mentito allo Spirito Santo e ti sei trattenuto parte del prezzo del terreno? Prima di venderlo, non era forse tua proprietà? E anche venduto il ricavato non era sempre a tua disposizione? Perché hai pensato in cuore tu a questa azione? Tu non hai mentito agli uomini, ma a Dio. All'udire queste parole, Anania cade a terra e espirò. E un timore grande prese tutti quelli che ascoltavano. Anania è morto per conta di quella bugia. Senhor, aiuta-te, Senhor, que não veniamo a parlare delle bugie, Senhor. Non possiamo avere timore in chiesa, che lì c'è la parola di Dio, c'è il servitore di Dio eterno. All'udire questa parola, Anania cade a terra e espirò. E un timore grande prese tutti quelli che ascoltavano. Si alzarono a loro i più giovani e avvoltolo in un lenzuolo, lo portarono fuori e lo seppellirono. Avevano poi che circa 3 ore più tardi entrò anche sua moglie in Nara dell'accaduto. Non, se tu sei una moglie, non seguire le bugie di tuo marito. Se tu sei uomo, non seguire le bugie di tua moglie, perché va insieme all'inferno. Oh Senhor, aiuta-te. Cosa è successo con la moglie, che anche è messa in accordo della bugia con il marito? Avvenne poi che circa 3 ore più tardi entrò anche sua moglie ignara dell'accordo. Pietro gli chiese, dimmi, avete venduto il campo a tal prezzo? Quale prezzo che il marito ha detto che aveva venduto a Anania? E Pietro, e poi la moglie ha detto, e essa, sì, a tanto. E la moglie ha detto, sì, questi valori, così, questo prezzo.
ma Pietro sapeva che loro parlavano bugia. Il marito già era morto e lei arriva neanche sapeva dove era il marito, ma anche lei parla delle budie. Allora Pietro gli dice: perché vi siete accordati per tentare lo Spirito del Signore? Ecco qui la porta, i passi di coloro che hanno seppellito tuo marito e porteranno via anche te. Di improvviso cade ai piedi di Pietro e espirò. Quando i giovani entrarono, la trovarono morta e portatela fuori, la seppellirono accanto a suo marito. È così che succede quando noi siamo con i bugiardi. Senhor, ti libera di andare con le persone rebeldi, bugiardi, ribelli. Aiuta che possiamo uscire fuori di quelli che sono bugiardi, sono ribelli, parlano bugie. Aiutaci, Signore. De improviso cade ai piedi di Pietro e expirou. Quando i giovani entrarono, la trovarono morta e, portatela fuori, la seppellirono accanto a suo marito. E se tu não vai estar morta insieme a tuo marito, ou marito insieme a tua moglie, morta, questa morte aqui è una morte che non ci salvezza, è una morte che non va dal paradiso, è una morte triste, molto triste. E un grande timore si diffuse in tutta la chiesa e in quanti venivano a sapere queste cose. Aveva del timore. Ah, ma oggi ci sono tante persone che dicono delle bugie, sono vive, ma spiritualmente sta morte, non c'è salvezza. Oh Dio, abbia pietà di questa chiesa, dest'epoca, che non sa cos'è miracolo, non sa cos'è la vera sincerità, onestità, santità davanti a Dio. Vieni con noi, ci aiuta, Signore. Molti miracoli e prodigi avvenivano fra il popolo per opere degli apostoli. Tutti erano soliti stare insieme nel portico di Salomone. Andava nell'ora nona a predicare nel tempio insieme. Degli altri nessuno osava associarsi a loro, ma il popolo li esaltava. C'era il seguace di Gesù Cristo e c'era quegli altri che non gli piaceva. Sempre è così, da tutta parte. Ci sono quelli che ama il Vangelo di Gesù e ci sono quelli che a volte sta in chiesa ma non ama Gesù Cristo. Oh Signore, aiutaci a amare di verità. Intanto andava aumentando il numero degli uomini e delle donne che credevano nel Signore. Amen, amen, amen. La morte di Anania e Safira non ha spaventato il popolo, al contrario, il popolo
di quell'epoca, le persone cristiane avevano timore a Dio e ogni giorno in tanti andava aumentava il numero dei credenti, uomini e donne, per la gloria di Gesù Cristo, fino al punto che portavano gli ammalati nelle piazze, ponendoli su lettucci e giancili, perché quando Pietro passava, anche solo la sua ombra coprisse qualcuno di loro. Amen, amen. Pietro era un uomo da Dio che aveva una unzione spirituale, aveva una obbedienza a Dio, una obbedienza grande a Dio, a Gesù, che Pietro, dove passava, c'era delle persone malate aspettando Pietro per essere guarito. Pietro, Giovanni e altri apostoli. Quell'epoca veramente c'era dei miracoli. Veramente è successo del miracolo, ma i protestanti non credere. I protestanti non credere in miracoli, non credere nel battesimo del Santo Spirito, non credere, non credono nel battesimo del Santo Spirito, non credono nel dono spirituale. È una chiesa fredda. Oh Dio, abbia pietà. Non c'è guarigione, non c'è liberazione. Oh Dio, andiamo avanti. Abbia pietà di noi. In quell'epoca loro aspettava almeno l'ombra di Pietro. Le persone pensavano, se l'ombra di Pietro viene su di me sarò guarito. Come era forte il potere di Dio. Anche la folla della città vicine a Gerusalemme accorreva portando malati e persone tormentate da spiriti immondi, e tutti venivano guariti. Ma dove c'è questa chiesa che non si vede più? Dove c'è questa chiesa che non si vede più? Perché non si vede? Oggi ci sono migliaia e migliaia di chiesa cattolica, chiesa evangelica, protestante, sono migliaia e migliaia, ma non c'è guarigione, non c'è liberazione di spiriti immondi. Signore, abbia pietà. Nell'epoca dell'Apostolo Pietro aveva delle guarigioni, liberazioni dal maligno. Si alzò allora il sommo sacerdote con quelli di sua parte, cioè la setta dei Sadducei, pieno di livore. Questi sacerdoti incredulo non credeva in Gesù, non credeva nei miracoli, non credeva in niente. Erano orgogliosi,
si alzò allora il sommo sacerdote con quelli della sua parte, cioè la setta dei Sadducei, pieni di livore. Fatti arrestare gli apostoli, facero gettare nella prigione pubblica. Ma durante la notte un angelo del Signore apre le porte della prigione, li conduce fuori e dice: andate e mettetevi a predicare al popolo nel tempio tutte queste parole di vita. Ma questa chiesa di oggi neanche si crede in angelo. Non credono che Dio invia angelo. È molto triste questa situazione. Dio ha inviato un angelo per aprire le prigioni, ma la Chiesa protestante non crede in questo. Non crede che Dio invia angelo. Non credono. Questo è molto triste. Una persona che si dice evangelica non crede che Dio invia i suoi angeli per aiutarti. Ci sono delle persone che non credono, io lo so, già ho sentito. Le persone non credono. Se tu parla di un angelo, allora pensa che tu è strana. Perché? Perché non conosce il miracolo di Dio. Ma sono protestanti, sa protestare. Protesta contro la Chiesa cattolica, ma non vive dei miracoli. Non vivono come era i primi cristiani. Oh Dio, abbia pietà di questa Chiesa di oggi, abbia pietà di noi, che possiamo veramente vivere il vero Vangelo di Gesù Cristo. E quel angelo ha detto agli apostoli: andate e mettetevi a predicare al popolo nel tempio tutte queste parole di vita. Não, forse questo angelo non è da Dio. Oh, guarda, forse questo angelo non è da Dio. E questo le persone dicono: ma come non è da Dio? Sta dicendo per predicare il Vangelo di Gesù. Se appare un angelo e ti dice predica il Vangelo di Gesù, è da Dio. Pensati. Udite questo. Entrarono nel tempio sul far del giorno e si misero a insegnare. Quando arrivò il sommo sacerdote con quelli della sua parte, convocarono il Sinedrio e tutti gli anziani dei figli di Israele. Mandarono quindi a prelevare gli apostoli nella prigione. Altra volta metti gli apostoli nella prigione. Ma poi l'apostolo usciva dalla prigione e rimaneva a predicare il vero Vangelo di Gesù, il Vangelo dei miracoli, di liberazione degli spiriti immondi. Ma oggi difficilmente si trova la Chiesa che c'è questo Vangelo dall'inizio. Difficilmente ci sono molte chiese protestanti che non credono nel dono spirituale, che non credono nel battesimo del Santo Spirito. Sono chiese fredde. Vieni con noi, Gesù, aiutaci a vivere quei miracoli
dall'inizio della Chiesa di Gesù. Apri gli occhi dei credenti, apri gli occhi di questi credenti evangelici protestanti che non credono nei miracoli. Apri gli occhi, la mente, la testa, il cuore. Aiutaci che noi possiamo vivere dei miracoli, perché il Vangelo di Gesù è il Vangelo dei miracoli. Dio invia angelo per stare insieme a noi. Se non crede nel Vangelo. Perché tutto il Vangelo parla di angelo da Dio, insieme ai suoi popoli. Vieni con noi, Signore, oggi in eterno. Io vi benedico tutti voi che sta ascoltando e che prendete Atti degli Apostoli 10 capitolo 5, ma leggete tutti gli Atti degli Apostoli, perché le chiese di oggi non si predicano più quell'Evangelo di prima. Dice che riforma, ogni giorno fa una riforma, ma non predicano il vero Vangelo di Gesù. Io vi lascio qui, alla prossima. Pace, shalom. Che Dio vi benedica con la salute, con la pace e con la prosperità. In tutto, per la gloria di Gesù Cristo. Se tu crederai in Gesù Cristo, vedrà la gloria, il potere, il miracolo. Se veramente credi nel Vangelo di Gesù. Andiamo avanti. Pace, shalom.